Salve a tutti ragazzi, benvenuti in questo nuovo video su Cassia, sui Lucky Block Wars Allora, sono da solo ragazzi, non avevamo video per oggi E quindi praticamente, mentre cazzeggioavo a giocare da solo su Cassia Ho detto, perché non portarlo sul canale? Quindi ragazzi, andiamo a vedere insieme le partite che ho fatto oggi Eccoci, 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 oddio no, le isolette piccole, non le sopporto queste isolette Ragazzi, non vi farò vedere tante, tante partite Penso ne farò vedere due o tre, non di più Perché praticamente sono da solo Allora, sentirò già un botto, qualcuno già sta esplodendo male Io vorrei prendere un maledetto Lucky Block funzionante Ecco qua Sto senza nulla, sì Perfetto, siamo arrivati qui alla basetta No, che cacchio ho fatto? Ridami il blocco di legno, ok Galline maledette, mi state buttate sotto voi, lo sapete? Porca cazzuzza Non è morto Dov'è? Chi è questo? Dottor è arrivato Oh, l'ho ucciso Da sopra è arrivato, come ha fatto? Ucciso, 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 ucciso No, è morto io Eccoci, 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 eccoci È iniziata un'altra, inizia un'altra Finisce molto presto questa misa Uh, se stanno a sparare tra di loro Se sparano tra di loro Dai Vai, vai, di sotto, di sotto, di sotto Non ci sono tutti No Ma vi sta a me Vai su Ok Dov'è? Ancora sta qua No, è quello È quello, è quello No, si è salvato Andate a forza giù Dove stanno? Eccoli Urca, zuzza Stavo a sbagliare, stavo a sbagliare, stavo a sbagliare, stavo a sbagliare Sono morto Sono morto su scheletro No Eccoci, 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 eccoci C'è un'altra, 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 un'altra Mazzo, abbiamo sfigato veramente male comunque, eh Oh Già esplodono? No, vogliamo stare più affricciate È un'altra volta, no, però Oh no, c'ho la zuzza E sono pure quelli lì che danno le maledizioni, i maledetti Ecco, restate là buoni, buoni e tranquilli, per favore Ok, guardatemi, rimanete lì incassare dietro all'albero Bravi Te vedo, eh Te vedo, sa Vieni, c'è No, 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 mi ha preso, mi ha preso, mi ha preso Preso, preso, no Ce la posso fare, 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 ce la posso fare Buono Questa è ottima Oh, oh, no, un'altra volta No, però, perché sempre a me sti strunzi Un'altra volta i zombie no, eh Un'altra volta i zombie non li voglio Eh, ok, vanno meglio i maiali, cavolo Oh, oh, si zombie Chest, chest, chest Oh, roba seria Roba un po' più seria delle altre Che c'è da qua, legna, per me Eh Lucky block Ma dai Lucky block con lol scritto Immediatly Non ci potranno buttare giù Non è vero non ci riusciranno Non mi ammazzano eh Ultime parole famose Oh No No Ok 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 Dai a meno una la vinciamo E dai odor Non è possibile Non è possibile Rivivere la vita di uno due Allora l'ho cantata io Quindi non è copyright eh ve lo dico Allora Laggy block è mio Mio laggy block Ok Questa è una pozzetta Oh quanti laggy block Uno è morto di rombo di zombo Creeper Ok Laggy block Pure qui Mio Che è uscito Eh Cosa Cosa Mi scusi che è uscito Uh bastoncino Bastoncino magico Bastoncino magico Uh Da chi Ok Ok ho visto qualcuno volare Ok non è esplosa Cesta è buona Quando non esplodono sono ceste buone Ok Olè Vorrei rompere prima quello a fianco per sicurezza Ok Certo Niente male Ecco l'acqua però Vabbè Allora qua Certo Niente male lo stesso Stiamo Stiamo a A essere fortunati Uh C'ho la spada laggy Quando l'ho presa Ok No Apriti Uh Alta roba Eh C'ho pure i pantaloni L'avevo visto i pantaloni No c'ho le scarpe Ok Laggy Oh Pure questo Dai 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 Che siamo fortunati una cifra No No Non scherzavo Ho detto troppo presto Ho detto troppo presto Ho detto troppo presto Ragazzi Io direi che mi arrendo Oggi non è giornata Questa più che una laggy block wars È stata una fail compilation Godetevela E fatevi due resati Con le mie morti Scrause Alla prossima